nel suo stallo parto lento King of Watson mentre dal gruppo è veloce come al debutto sopra Noemi veloce anche sopra Spissol così come Linetti in terza corsia seconda linea per soffio al cuore allargo invece si butta Sky Constellation più dietro Infinite Love più dietro ancora c'è King of Watson in leggere evidenza rimanendo per via interna sopra Noemi allargo sopra Spissol tra i due si insinua soffio al cuore più dietro Linetti che anticipa Sky Constellation poi Infinite Love a chiudere King of Watson ai 400 ancora in vantaggio sopra Noemi sotto l'attacco deciso adesso da parte di soffio al cuore Linetti allargo di tutti sopra Spissol e ancora più all'esterno si impegna Sky Constellation questo è il lottare con Linetti che scatta all'esterno per andare su sopra Noemi i due sono quelli che alla fine si ragiocano con Linetti di fuori che passa di gran lunga su sopra Noemi che rimane ancora in quota ma è Linetti che chiude la partita andando a regolare sopra Noemi al terzo è ancora Sky Constellation su sopra Spissol Debutto vincente dunque per la Winker Watson Linetti il signor Verricelli ai colori e al training in sella Andrea Mezzatesta adesso abbiamo le idee un pochino più chiare perché la corsa si è disputata e si è risolta con l'assunto vincente al debutto di questa interessante Winker Watson che si chiama Linette che si è staccata in maniera perentoria di cui grazie a tutti